Una tremenda minaccia incombe sulla Terra. Dalla galassia di Vega, gli invasori spaziali si apprestano a conquistare il nostro pianeta. La morte radioattiva sta per distruggere il genere umano. Ma Goldrake è Goldrake. Ah, il loro obiettivo sembra la nostra base. Actarus, prenderemo noi l'iniziativa prima che ci attacchino. Come vuoi tu, padre. Goldrake! Goldrake, l'invincibile. Alla testa della sua pattuglia è pronto a lottare per difenderci. Goldrake, avanti! Alcor, Venusia, Maria. La pattuglia degli eroi. Maledizione! Fate uscire immediatamente il disco robot! Lo spazio è solcato dalle implacabili armi di Goldrake, l'invincibile. Doppio magno perforante! La amerò tanti! Doppio magno perfora! Doppio magno perfora! Goldrake, l'invincibile. Una nuova romanzesca avventura. Gli eroi che avete conosciuto contro i crudeli nemici di sempre. Goldrake, l'invincibile. Goldrake è sempre Goldrake. Goldrake, l'invincibile.